E bella a tutti ragazzi, bentornati e benvenuti in questa nuova intervista che oggi ovviamente intervistiamo nonché Strenon, la nostra cara amica che abbiamo in collegamento stampa, che in teoria dovremmo avere in collegamento su Discord. 2000 years later. Salve, salve a tutti ragazzi. Buonasera, buonasera Moreno, buongiorno Moreno. Buongiorno lei, buongiorno a tutti ragazzi ben arrivati ovviamente in questa intervista che oggi faremo alcune domande a Strenon, ovviamente nulla di complesso, non ti spaventare che non sarà nulla di che. Quindi direi che passiamo subito alle domande, cosa dici? Va bene, va benissimo. Ok, allora direi che ti faccio subito la prima domanda. Come mai hai deciso di intraprendere la tua carriera di streamer? Allora, a dire la verità, non avevo minimamente idea di fare la stream. Ah, Minimamente idea, zero. bello. Sì, no, sinceramente all'inizio c'era la mia migliore amica che appunto è grazie a lei che ho aperto il canale che mi ha detto vorrei fare live su Twitch e io sinceramente ero curiosa, ok, perché non mi sono mai addentrata in questo mondo di live, cioè guardavo soltanto gameplay su YouTube, fine. Ah, Di Twitch non ne sapevo tanto. Quindi ho giustamente. detto va bene, dai, giustamente faccio, va bene, ti accompagno, lo faccio per te, perché comunque quando lei andava live io stavo lì a guardarla, a scrivere, sai, no, a capire un po' di cose. Poi pian piano ho deciso anche io di fare delle live, ma ero timida perché non sapevo come approcciarmi in questo mondo, diciamo, Mm, primo impatto, no? Quindi con quello che avevo, una PS4 e tutto, ho iniziato a fare live pian piano e diciamo che lentamente ho iniziato a sciogliermi e a prenderla un po' più sul serio, no, sul serio della serie, che avevo intenzione di costruire una community, di conoscere più persone, di allargare il cerchio di amicizie, perché comunque grazie a Twitch ho conosciuto tante persone, tra cui anche te, vabbè. quindi ringraziamo Twitch per questo. Grazie. Ciao. E Salutiamo sì. Twitch che ci segue sempre. Salutiamo tutti che ci segue sempre. E diciamo che questa è stata la mia prima avventura su Twitch. In pratica Esatto. l'ho aperto semplicemente per sostenere la mia migliore amica. E alla Vabbè, fine eccomi qua. ovvio, hai fatto bene. E invece ti chiedo anche, oltre, ti chiedo anche i tuoi giochi preferiti, quali sono? Allora, i miei giochi preferiti. Possiamo iniziare all'albero dell'origine oppure Da parlare dove proprio vuoi, da direttamente dove vuoi, da dove vuoi. Ok, allora, diciamo che inizialmente ero molto più da Nintendo, parlando di Mario, Super Mario e comunque quei giochini Hunter Duck, cioè giochini così, no? Mhm. Poi pian piano con l'avvento della PS1, appena uscita, cimentarmi un po' nei giochi d'avventura, cioè il primo gioco d'avventura è stato Tomb Raider. Ok. Tomb Raider 1, che porto nel cuore. Resident Evil 2 che mi ha dato anche un po' di traumi, ragazzi, non pochi, però alla fine ho sconfitto i miei traumi. E adesso posso dire che il mio genere preferito, oltre a essere l'horror e i Ok. giochi d'avventura con Tomb Raider, Assassin's Creed e altri titoli, tra cui anche Crash Bandicoot, Spyro, che non ho finito, quindi non linciatemi. E direi che è aperto anche il mondo dei Souls. Ok. Però questo genere ho scoperto di amarlo da poco. Vabbè, è un amore e odio comunque i Souls, ma da poco ho iniziato a intraprendere questa strada, questo genere. Mhm. E ringrazio soprattutto un mio amico, Dova, che Salutiamo. conosciuto anche su Twitch, conosciuto anche su Twitch, che mi ha mostrato questo genere. Infatti, appena l'ho visto, ho detto voglio provare, fu subito amore. Il primo gioco che ho portato appunto è Bloodborne. Bloodborne sarà il primo gioco che ho amato dei Souls. Infatti io adesso sto facendo E vedere qualcosa, giustamente nell'intervista, qualche tuo vecchio video, così almeno facciamo vedere anche chi è appassionato, insomma, come hai giocato e come giocherai poi successivamente, ecco. infatti, pian piano ho imparato a giocare, ho imparato un po' di meccaniche dei Souls, però diciamo che i Souls sono pane per i denti, ma è un genere che mi piace, è un genere anche che mi rilassa, strano da dire, ma mi rilassa il Souls. Vabbè, E niente, questi sono i generi di giochi che amo, però accetto ovviamente cioè, altri generi, infatti mi piace sperimentare un po' diversi generi, tra cui quelli coop, tipo Fall Guys, mm, Phasmo. Ho scoperto anche un amore per Phasmo, che però purtroppo in questo periodo non sto giocando, però ah, mi vabbè, piace anche tanto.
troppo. A me piace Quindi, divertirmi con Phasmo, diciamo, giocarlo non proprio, però mi piace divertirci giocarlo. no, diciamoci la verità, bisogna innanzitutto divertirsi prima. Cioè, Sì. divertirsi è proprio la base. Se non c'è divertimento, non serve a niente. Beh, ovvio, ovvio. Dopo un'altra domanda che ti chiedo, giochi preferiti l'abbiamo detto, hai qualche fumetti, manga in particolare che vorresti leggere o comunque ti piacerebbe leggere o vorresti suggerire a qualche nostro amico, insomma, che è appassionato di lettura? Allora, posso dire che dei fumetti e dei manga mi sono avvicinata anche da poco, soprattutto guardare gli anime, no? Ok. Ne sto trovando diversi, però l'anime che rimarrà sempre nel mio cuore sono Sailor Moon, Mhm. con cui sono cresciuta, Ranma, Ok. Inuyasha, Inuyasha che consiglio tantissimo, e, e anche Solo Leveling, per chi non l'avesse visto lo consiglio perché davvero è bellissimo Solo Leveling. Ok, so E come che... manga leggo Ah, prego, prego. pochissimo però, di manga, scusami, di Ah, manga no, leggo scusi. pochissimo Ok. e diciamo che seguo più anime che Ah, leggere manga. ok. Però, l'ultimo anime da consigliare è Diario di una Speziale, No. ricordatevelo, quello merita. Non conosco, è come se avesse detto ciao per me, quindi è una cosa un po' che... Guardalo anche tu però. Sì, quando che avrò tempo. Cioè mai. E dopo, ovviamente, un'altra cosa. Come mai porti questa tipologia di giochi e non porti un simulatore? Momento grilli. Allora, diciamo che ho provato a portare dei simulatori. Forse l'unico simulator che si salva è Jurassic World Evolution. Ok. Forse quello è l'unico gioco che si salva, perché diciamo che ogni persona ha il suo gioco, il suo genere, no? Io Mhm. ne ho provati diversi e giustamente sono sempre disponibile a provare diversi generi, diversi giochi. Per Dio, non chiudo la porta a nessuno e niente. Però è quel tipo di gioco che dopo un po' non è che mi annoia, ma mi rilassa tantissimo che mi fa venire sonno. Ma soprattutto vedere le persone che lo giocano anche, no? Sinceramente, vedendo le persone anche che lo giocano, soprattutto tu quando lo giochi, no? Mi Mhm. rilassa tantissimo che mi mette tipo sonno. Mi Addirittura. mette sonno. Ma perché rilassa che stai lì a guardare, a farmare, a fare questo e quello. E alla fine ti rilassi, cioè come si può dire? Ha un effetto rilassante, ecco. E poi non è proprio il mio genere, sono molto più per i giochi di avventura, per i jumpscare, per i giochi d'azione, i simulatori, come detto, soltanto Jurassic World Evolution. Ok. Quello è l'unico che si salva. Ah, alla faccia del bicarbonato di sodio. Bello E anche poi una quello. volta avevo provato anche l'altro, come che si chiama? L'avevamo giocato anche insieme, non mi ricordo. SnowRunner. Ecco, Ok, SnowRunner l'abbiamo giocato. Però quello giocato in compagnia è bello, però anche quello mi rilassa. esatto. Non ci riesco. Dopo, eventualmente, hai degli hobby particolari, eventualmente al di fuori delle live. Allora, oltre alle live, oltre a giocare, a videogiocare, tutto, come hobby mi piace leggere, Mhm, ovviamente come tutta detto la prima. terra. Ascoltare musica, Mhm, adoro ascoltare la musica, proprio aprire le porte di un mondo immenso con la musica. Guardare serie TV e film, mhm. ma soprattutto quelli vecchi, perché quelli nuovi diciamo che hanno perso, soprattutto l'horror, ha perso il suo fascino, cioè Mm, il vero senso di horror, mi sembrano più thriller, non lo so, ok, comunque, ritorno sempre a quelli vecchi. vabbè, un po' Poi di retro. mi piace anche ballare, anche Ah, se non ballo tanto, ma comunque mi piace tanto. E scrivere. Mi piace scrivere, difatti scrivo articoli per YouFriend e scrivo anche storie su Wattpad, ok, anche se devo riprendere un po' vabbè, hobby che mi piacciono. pian piano. E oltre ho sentito anche che comunque fai anche i caffè, i cappuccini, quelle robe lì in vita privata. In vita privata sì, soprattutto, cioè, faccio la barista, insomma, ho Vedi. scoperto questo amore anche per il caffè. Fin da ragazza, cioè, possiamo dire che fin dalle superiori ho scoperto l'amore per il caffè, perché appunto ho Pensa te. dovuto bere tanto caffè che alla fine ho detto, vabbè, sono curiosa e avendo fatto anche un percorso, no, uno studio superiore Mhm. tratto da alimentazione, chimica e tutto, fare caffè
e conoscere le tipologie di caffè mi piace un sacco, tant'è che venendo qui in Germania ho avuto possibilità di trovare lavoro in un bar, e Ah. questo bar fa proprio solo caffè italiano, quindi sono a cielo, quindi mi piace il mio lavoro, mi piace insomma preparare il caffè, conoscere anche nuovi tipi di caffè, perché comunque si sa, non si ferma solo su cappuccini, Certo. americano, espresso, ma ci sono diverse tipologie di bevande fatte col caffè. Assolutamente sì, è vero, anche perché comunque ci sono veramente tanti caffè al mondo, che ormai c'è una, anche perché io uso le capsule, no? Non so se è presente. Io Sì, utilizzo le capsule quelle e sì. ce ne sono un casino per la mia macchinetta che ho attuale, quindi anche lì ogni volta prendi questo e prendi quello, si va sempre in confusione, quale è meglio, quale è peggio comunque. Vabbè, dopo ti chiedevo altre Sicuro. curiosità, che poi abbiamo quasi finito il tempo, ma non del tutto. Hai, oltre l'italiano e il tedesco, hai altre lingue particolari che sai? Allora, le altre lingue particolari che conosco sono il creolo, Ok. che è la lingua di mia mamma, Mhm. e conosco un po' di tamil anche se non so parlarlo, che è la lingua di mio papà. Ah, Diciamo che queste due lingue vengono appunto dalle mie due rispettive famiglie, perché appunto mia mamma viene dalle isole Mauritius, che per no. chi non conoscesse le Mauritius è un'isoletta vicino al Madagascar, per chi non sapesse dove è il Madagascar è vicino all'Africa. Ma penso Quindi che lo sanno queste tutti isole. dov'è il Madagascar, basta guardare il film, quindi No, penso. no, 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 allora ci sono persone che a volte mi dicono dove sta il Madagascar, non sto Ah, scherzando, ma è ok. vero, non sto Vai. scherzando, quindi Vabbè, giusto specificare, sta sì. venendo dallo Sri Lanka. Ah, ok. Quindi diciamo che so tamil, creolo, inglese, comprendo un po' di spagnolo, Ah, italiano, tedesco, l'ho già detto, non lo so. vai. E vabbè, comunque sto cercando anche di imparare un po' di coreano e giappo, diciamo, Ah, così, e se ti dovesse per il andare male mio la carriera di Twitch, che questa è una bella domanda, cosa faresti? carriera di Twitch, Sì, perché siamo in carriera. sì, chiamiamola carriera, chiamiamola hobby, non lo so, chiamiamola come vuoi. Allora, io lo prenderei molto come un hobby, anche se sarebbe bello farlo diventare una carriera, Mhm, però prendiamola adesso come hobby. ok. Eh, cioè, il punto principale per me è quello di poter creare una community e radunare molte persone, molti amici, in modo tale da trovarci in una caffetteria, perché appunto il canale, come detto, per me è una caffetteria virtuale, Sì, ok? Strenon, non è un semplice canale Twitch, ma ovviamente. è un ritrovo per tutte le persone, per chiacchierare, parlare, vedere giocare, insomma interagire, no? Mhm. Se dovesse andare male, Ta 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 chiaro ta. lì è un mistero, non si può dire comunque, Esatto, ma ovviamente, sì, forse sì, sì. per adesso non sto valutando, però valuterò magari un piano B, ma spero tanto che comunque Speriamo di Twitch no, possa andarmi ovviamente, bene, perché ovviamente. conosco tante belle persone lì Ti e quindi supporto. sarebbe un peccato per me se chiudere il canale e non poter supportare gli amici e soprattutto stare in compagnia con gli altri, E invece perché un'altra per me la cosa che ti compagnia. chiedo, se uno ti Dimmi. dicessi io vorrei intraprendere lo streamer, tu cosa risponderesti? Bella domanda. Allora, molti direbbero non iniziare. Mm, Dalla serie, ok? Non iniziare subito su Twitch, direi io. Non ti buttare subito su Twitch, perché il punto principale di molte persone è che iniziano, no, con la carriera, con la carriera, con entrare tipo, sì, chiamiamola carriera, grazie Moreno, con l'intrattenimento su Twitch, senza però sapere le altre, insomma, come che si dice, ma le altre eh, cose, insomma. non mi Non viene so. in italiano, non mi viene in Ah, italiano, no, non chiedere a me aspetta, perché io aspetta non la sono parola. italiano, quindi. Ok, allora, si dice, allora, dicono soltanto faccio con Twitch, ok? Però non Sì, valutano, per esempio, che non si può andare solo su Twitch della serie facendo solo live, non facendo altra pubblicità del proprio canale, non cresci. ok. Quindi molte persone entrano su Twitch e sperano già di arrivare ai 10, 15, 20 oppure non so, ai 100 visual. Mhm, Ma per arrivare a questi visual bisogna lavorare tantissimo. E sebbene ragazzi, cioè parlo comunque a tutti quelli che vorrebbero aprirsi Twitch, di avere comunque una base o su TikTok o su YouTube. Però consiglio TikTok, vabbè. almeno avere una base lì e poi pian piano aprirsi un canale Twitch e fare delle piccole clip, parlare del proprio canale, postare più video su vari social, Instagram, TikTok, sì, Twitch, No. TikTok, YouTube, insomma, tutte queste piattaforme e usarle in modo tale da farsi conoscere, perché
cioè, ci sono anche molte persone che arrivano e dicono ok, dopo 2 mesi non arrivo ai miei risultati, chiudo il canale. Purtroppo sappiamo che in questo periodo Twitch sta anche vivendo una situazione un po' particolare e diventa molto difficile. Quindi il mio consiglio è quello di non demordere, continuare a fare live, ma portare soprattutto quello che amate, ragazzi, e non portare cose che magari dite ok, questo gioco attira più pubblico, ma non vi piace. Sì, Alla esatto. fine deve essere una cosa che vi piace e che possa intrattenere il vostro pubblico perché vi vede che vi piace questo gioco, cioè uno se ne accorge se non vi piace un determinato gioco, invece se vi piace un altro gioco. Esatto, e soprattutto anche Eh, di essere voi stessi e cercare di copiare il meno possibile le altre persone, o se copiate le altre persone prendere esatto. spunto. No, piuttosto non copiamo le altre persone, Esatto, ma prendiamo spunto. esatto, Però quello che bisogna comprendere è essere se stessi o comunque avere una propria personalità e non prendere la personalità di Pinco Pallino e trasportarla su di noi, perché alla fine non siamo noi e quello che costruiamo non è, diciamo, non è la nostra figura, ecco, quindi meglio essere se stessi e portare ciò che amiamo e che vogliamo esatto, giocare e far esatto, conoscere al esatto. nostro pubblico. Io comunque, ovviamente, oltre a ringraziare Strenon per la sua cordiale gentilezza, Ma grazie a te, caro. l'ultima cosa, ho visto che sei stato anche a Milano Games Week. A Milano Games Week, esatto. Prima volta, prima esperienza alla Milano Games Week, grazie che mi stavo impappinando io. Devo dire che è stata un'esperienza che mi ha dato tanto della serie, ho potuto conoscere molte delle persone che vengono in live, molte delle persone che ho conosciuto su Twitch e quindi per me questa è stata un'opportunità più che bella Mhm. e ho potuto anche conoscere Dino di Cop TV. Cioè, vederlo dal vivo è stata una cosa bellissima. E posso dire che mi è piaciuto molto come evento. E ho avuto anche la possibilità di conoscere anche quelli del BKT, del social in cui sto, del network. Ok, E spero tanto che il prossimo anno possa, insomma, radunare molte più persone, possa conoscere molte più persone, tra cui anche te, vederti proprio dal vivo. speriamo, Quindi chi lo sa. ci sono dei ritrovi appunto per tutti noi per poterci conoscere e vedere dal vivo oltre dietro lo schermo. È stato molto molto bello, soprattutto per la presenza di molti stand, molti cosplay Mm. e mi sono divertita parecchio. Quindi Parecchio. consiglieresti a tutti di andarci avendo la possibilità? Certo, certo, è un'esperienza che una volta all'anno, cioè sono 3 giorni ragazzi, cioè, potete fare, cioè, A posto. si mette da parte qualcosina e via. Ovviamente. Vabbè, io, cari ragazzi, il tempo purtroppo a mia disposizione l'abbiamo finito, sia mio che quello di Strenon. Strenon, se vuole aggiungere qualcos'altro, liberissimo di farlo tutto il tempo del mondo. E vorrei ringraziare tanto Moreno per l'opportunità, per questa intervista fatta e ragazzi spero tanto che il video vi possa piacere e vi chiedo anche di iscrivervi al suo canale, mi raccomando, perché arriveranno tante altre interviste oltre le mie, di sostenere il nostro Moreno. Quindi grazie davvero ragazzi, grazie davvero Moreno per l'opportunità e niente, io finisco qui. Anch'io. E ovviamente trovate in descrizione il canale di Strenon, oltre all'allegato, e trovate tutto quello che vi serve in descrizione. Quindi ragazzi, io il tempo purtroppo l'ho finito, vi lascio con la sigla, ci becchiamo presto, alla prossima in un prossimo video, raga. Ciao a tutti! Bye! Ciao!